Devo ammettere che hai le palle, però. Me l'hanno detto. Sei fortunato che ho sbagliato il tiro. Non direi che hai sbagliato. Davvero? Toglimi una curiosità. Hai voglia di morire, per caso? Eh, non è esatto. Io voglio solo correre. Potresti perdere l'auto. Facciamolo. È il tuo funerale. Ricordi, correre o morire. Ascoltatemi. Di solito qui otteniamo ciò che vogliamo. Siamo a Londra, bambini miei. Ma una cosa è importante. Non fatevi beccare. Siete pronti? Siete pronti? Pronti. Ai posti? Via! Via! Allora! No! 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 Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Non è possibile. Sì, sì.